Ciao carissimi, benvenuti in questo nuovo video su Italian Inc Fabio. Il proverbio di oggi è nella botte piccola c'è il vino buono. Significa che anche se una persona è di bassa statura, di piccole dimensioni come si suol dire, può rivelare delle doti eccezionali, delle doti straordinarie. In effetti il vino è più buono se viene conservato nelle botti di piccole dimensioni. Bene, il video termina qui, vi ringrazio per la vostra attenzione e ci vediamo nei prossimi video. A presto, ciao!